Ecco qua, cartello importantissimo, guardate che sole, però per la nostra sicurezza in inverno utilizza pneumatici invernali, mi raccomando. Diciamo che le autostrade hanno sempre il consiglio giusto al momento giusto. Grazie, grazie. Infatti, tra l'altro se devo dire la mia, consiglio secondo me lacunoso perché io aggiungerei eventualmente anche le catene, con questo sole qua, le catene sarebbero anche indicate. Pneumatici invernali e catene. Io mi fermerai a mezzo. Sì, infatti, c'era anche la canzone schiavo senza catene del tuo amore, schiavo con le catene delle tue autostrade.